ecco ecco che è arrivato marzo bello le viole in mezzo al prato escono fuori con l'ombrello già in un campo un contadino per voi canta uno stornello è fiorito il bianco spino che fa siepe a un campicello marzo è bello col cappotto e con l'ombrello con le scarpe col cappello marzo porta il vento e il fiore e la pioggia e il raffreddore grazie a tutti